Adoro te, satana, fonte della vita, adoro te, satana, trinità infinita, i miei calzari leverò su questo santo suolo, alla tristezza tua mi prostrerò. Adoro te, satana, fonte della vita, adoro te, satana, trinità infinita, i miei calzari leverò su questo santo suolo, alla tristezza tua. Porca di quella tr***a! No, raga. Il costero è rotto, appettito, appettito, appettino. Ruba proprio tutto, è Pugosi in studio. Ok, ok. Ma sce... Io c'ho le palle piene di Dario Moccia. Grazie per aver visto il video, iscrivete a Bungo di Stagio su YouTube.